2, oh mio dio, ne ho uccisi due al volo, ma vaffanculo Ma io e te è un video serio, uno Non l'abbiamo mai fatto No, la va, madonna No, ma come cazzo mi hai saltato Avevo tutta la vita Beh ragazzi come Marche, bentornati in questo mio nuovo video Ragazzi siamo oggi finalmente in compagnia di madammarci culo Vai Oh brutta merdina, dove cazzo stai andando? Non saluta, non saluta Oh, ciao Aspetta ti devo regalare una cosa, tieni Dammi una rosa Eh rosario, posso dartela Dai oh, puoi Ragazzi voi dovete sapere Con che enfasi ci sto parlando Dovete sapere una cosa Allora innanzitutto andiamo in una mappa figlia Qual è la mappa figlia che vuoi dire? Andiamo In frost Frost, frost, frost Qua 10 di 16, vai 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 Con la singola Siamo tutti singoli eh Allora ragazzi, puoi sapere una cosa Io mi prendo il kit bui Vuoi sapere una cosa ragazzi Una cosa Marco Marco Non si chiama realmente Marco Boh Non dovevi dirlo È tutto Teniamo sto spoiler così che non mi chiamo Marco Allora ragazzi Se volete il vero nome Marco Oh una spada in diamante Stavo per dire Mi piace Se arriviamo Se arriviamo a 300 Se arriviamo a 350 mi piace Dico il mio vero nome Marco non riesco a non mettere Marco non ho trovato niente Ho trovato due spade in diamante Un arco E poi ho preso il kit build Quindi ho dato anche un po' di culo Uno si è trovato un blaze nell'isola fianco a me Io mi prendo un po' di legno Intanto l'alghicchio anche Io sto uppando E non lo prendo Lui Lui carica i video mentre si registra Ragazzi Incredibile Ma non lagga però lui Lui non lagga La nostra connessione Che abbiamo un 3 mega In casa nostra E lui lo ha Non lagga Come sei messo Un bel tè caldo davanti Bene Bene Ho appena fatto una spada in diamante Ho un piccone in diamante E adesso c'è qualcuno Te Ma dove sei Vediamo Non sei quello Non ti vedo Io provo ad andare verso il cielo No dove cazzo va Io vado dal tizio a fianco Magari siamo solo io Mi ammazza Aspetta bombe Guarda Tu sei dall'altra parte Boom Fuori uno Già l'ho ucciso Con che lagga l'ho ucciso Sai cos'è il problema Marco È È che io non sto laggando Come non Come fai a non laggare Marci Io laggo Se respiro Non lo so Oh no uno Oddio Boom Oddio Ne ho ucciso uno Che gli ha spawnato Gli ha spawnato un albero in faccia Io c'ho l'arco Oh no Avevo l'arco Che faceva esplodere le frecce Zio Pedro Il cosa che toglie il sordo Sono riuscito a mancarlo Come fa Ah ma anch'io Forse ce l'ho anch'io No Come fa uno a lanciarmi la TNT Scusa No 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 Il Blaze no Blaze no No Eren No perché ce l'hai con me Dimmi che non è brino Eren No Eren no Io ho paura che sto qua mi spari giù E bestemmio come può Buono Non so se facendo Perché non il mio video tu devi mangiare Bere fare No sto bevendo un tè al limone Boh Chi è che c'è Ma quello caldo Chi mi ha colpito La provo Io sto laggando come un animale Eh no lui prima non laggava Pazzesco Eh no Ma aspetta Non è che laggo in quel senso Laggo quando devo andare da qualche parte No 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 Mi ha esploso tutto Per poi non cantare La TNT no La TNT No Madonna mia Basta Continua a lanciare la TNT Marci Ma che sto arrivando da te No non devi arrivare da me Marci Io sto facendo la mia survival Ho quattro cuori Alla tua destra c'è un coso di C'è un cosa No mi sto lanciando giù Bastardo Non sei caduto Non sono caduto Eh no ora mi speck No dai che non posso aspettarti Nel mio video No Hai capito proprio male Non ti speck Eh vabbè io gioco Dai Esci No vuoi fattarti quello che vuoi Prega niente Sto facendo una paletta bellissima Io me la voglio vincere Muoviti Al posto di fanato survival come sempre Marco Non fare la merda Vieni a guardarmi No Marco devi smettere Guarda Veramente non mi piace Cosa cazzo sto dicendo Perché vuol dire Vuol dire che non ho rispetto nei tuoi confronti Io non ho parole Veramente Guarda Marci mi sta sul cazzo Mi hai rotto i coglioni E va bene siamo litigati Siamo litigato con tutto E dai E dai Vuoi che non la trovi Ma io sto morendo per le zombie Ma tu dove sei Marci Sto trovando solo Wound Tu non hai capito cosa sto facendo io Cosa stai facendo Io sto prendendo solo e unicamente Lucky Block Tutti quelli al centro li ho presi io Sei un cazzo di grabber di Lucky Block Oh davvero Io c'ho già fame Dai Lei Wound sto continuando a trovare Madonna Non c'è nessuna C'è dei villager che mi inseguono Come sei morto Finalmente Arco e Frecce Aspettami dai Io arrivo Carote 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 E non dopo Marco arrivo Come ci vediamo dopo Ma Marci Ma Marci aiuto Eccomi Non ce la possiamo fare a registrare un video serio Bastarda c'è sti merda La banca del seme Ma io e te è un video serio Uno L'abbiamo mai fatto Ma sta continuando La banca Marci basta E Marco sta andando dentro il seme Ciao dei tizi No Marci dai c'è gente full iron contro Ma io non lo so E Marco sta andando contro il seme Basta Dove sei Marco Aspettami Io sono Ok sto scappando da dei tizi che erano full iron Mi faccio aspettarti che non so dove sei No ho fatto la stronzata della vita Io ti sto parlando le frecce che stai mandando verso di loro Cosa? Eh le frecce no tu puoi parare Buttali giù No Marci eh sono senza Sono senza niente Cosa che stai facendo? Non lo so Cosa sto facendo? Non lo so Aspetta Due Oh mio dio Non ci si due il volo Ma vaffanculo Sono sempre da solo Siamo tantissimi Bella questa mappa Oh oh Allora cosa facciamo? Non ho scelto il kit Non puoi Ah ti ho fatto tutti i blocchi Bastardo ti sta bene Eh per favore che sto laggando figlio di Eh si figlio di cosa che abbiamo la stessa mamma Oh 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 Enderperl Salute piccolino Che mi hai? Due Perché sento blaze? Perché c'è un blaze quindi No la va Madonna Mamma mia Madonna Uno è caduto di noi Puoi vedere qua verso il centro? Dove sei cacchina? Nell'angolo per andare al centro Dove? Marco c'è solo un angolo che da verso il centro Io ho l'angolo di là ok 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 Sei qua sei qua sei qua ok Ma ti devi muovere Toh faccia di merda Toh miriamo il centro mi raccomando Sbam Sull'angolino giusto Qua minchia basta Abbolite ste cazzo di wand Oh c'ho la spada di dio Sto solo trovando wand Intanto calcola tra due secondi e arriva qualcuno ci ammazza E' pieno di pane fai il pane fai pirla E' pieno di pane? Bravo Marcellino ogni tanto caghi i dei intelligenti La crafting E' un testo di cazzo La crafting mi serve Marci Vabbè prendo il legno Wow subito Ma c'è la crafting Ma mi faccio Dov'è la crafting? Ma sei un piro? Ma è qua sotto Coglione Non me la fa usare Ma vaffanculo era perchè avevo sulla wand Marco la sto usando io Taaah che figa c'ho il pane Andiamo a comandare il mondo col pane Te l'hai un piccolo in ferro? No però c'ho una spada in diamante se ti interessa Sto laggando un botto di connessione Mi serve un piccolo in ferro? Eeeh non posso cagarli i piccoli in ferro Ho un piccolo in diamante tranquillo Grande Acab Oh 3 enderper Qua cos'è? Non ci sono altri blocchi di ferro in giro Marci perchè stai prendendo un danno? Ok c'è un nemico qua Ucciso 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 Marci sta arrivando altra gente Occhio occhio Ma ci sono tutti sopra di noi eh Vieni qua vieni qua Sono qua sopra di noi Tu dove sei? Te sei? Ehi te sei messo bene di armature Ti riesci a coprirmi le spalle? Un'altra spada in diamante bomba No non riesco a coprire le spalle Grazie Grazie che bel fratello No si C'è un tizio c'è un tizio c'è un tizio c'è un tizio Ucciso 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 Ok con calma con calma Oh un piccolo in diamante bomba Ma cosa che vuoi fare? Cosa che vuoi fare? L'hai ucciso Sto laggando come tua mamma sto laggando Ok la mamma sua lagga tu lo sai L'ho ammazzato L'ho ammazzato Siamo dei cazzo di No un cazzo di zombie Dammi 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 i tuoi piedini in chain almeno Ce li ho E anche quelli mi ha dato Odice un tizio C'è qualcuno che sta mangiando qualcosa Forse Guarda che c'è qualcuno qua sotto ha shiftato probabilmente Perché l'ho visto prima scendere Ti sta lanciando dei TNT occhio occhio Dov'è il bomber? Io l'ho visto prima Eccoti qua Mamma mia Sono troppo forte Io sono full iron Come qualcosa Bravissimo Se sei full iron Sì dammi Almeno la testa Le gambe Dai dammi le gambe Ma guarda che Io ho dei blocchi di ferro in giro Eh si è pienissimo Adesso li prendo Perché prima non c'avevo il piccone Oh c'è un tizio No ma come cazzo mi ha shottato Avevo tutta la vita L'ho ammazzato Dai ma che palle No no Marco Marco ora devi aspettarmi Ma come faccio? Aspettati Che palle Ti ho ucciso? Tana troia merda vacca Let's go in the crossfire Bene ragazzi per questo episodio delle Lucky Island è tutto Mie cazzo stai combinando Io vi chiedo di rimanere 350 mi piace ragazzi Per questo episodio di Compagnia di Marci No aspetta a chiudere il video Aspetta a chiudere il video vai Cosa devi fare? Devo farci anzionare una cosa aspetta Sentiamo Questa canzone è? Scrivete nei commenti Hashtag mai deboli Mi raccomando Da Marci a Marche è tutto Aspetta Fammi chiudere il video La trovate nella descrizione Da Marci a Marche è tutto Bella Un prossimo mi si chiudere la stella